Inno alla vita Saranno dei giorni in cui non vedrai alcun motivo per andare avanti Va bene Ci saranno dei giorni in cui persino il pensiero di alzarti dal letto ti farà venire voglia di piangere Va bene anche questo Ci saranno dei giorni in cui non ti ricorderai nemmeno come si fa a piangere o a sorridere o a vivere In cui la stanchezza ti peserà sulle palpebre e sulle ossa fino alla schiacciarti Ne avrai ogni ragione Ma ricordati sempre che ciò che senti non dura per sempre E' tutto temporaneo Che qualcuno prima di te ha provato quello che provi tu adesso ed è sopravvissuto Va bene cadere, va bene Quando arriveranno quei giorni Ricorda le cose per cui vale la pena andare avanti Qualsiasi piccola cosa Il prossimo film in uscita Un amico che ne vede ad uscire O a parlare Il libro che non hai ancora letto Ricorda che tutto prima o poi finisce Che il sipario prima o poi deve sempre calare su tutto Lascia calare sulle amicizie finite Sugli amori passati Sulla distezza che distingere sulla gola Sulle cattiverie che ti hanno detto Sui tuoi sbagli Sui tuoi rimpianti Sulle parole che non avessi dovuto pronunciare Su tutto quello che piccole cose Che ti pesano le spalle come macigne Lascialo cadere Su tutto Tranne che su di te Mai su di te Perché non lo meriti Perché meriti di più di un sipario chiuso Di un copione finito in tragedia Perché meriti di stare bene E ti prometto Ti prometto Che succederà e sarai felice Di non aver deciso di lasciarti andare Ti prometto che un giorno ti sveglierà E andrà tutto bene Fino all'allora tieni duro Alzati dal letto Quando sembra impossibile Esci quando vorresti Inchiuderti dentro Apprezza le cose belle Quando vorresti solo piangere È una bella vita In fin dei conti Te lo giuro È una bella vita E tu la meriti Con affetto Per chiunque legga Mi presenta Fino all'allora tieni duro